ci mise con le pere. Quando ci si nuovi e non conoscente, senza bisogno di prove, trovavamo buona gente. Ma subito mi innamorai di sto bello quartiere. Di gioia mi provai, mi pare che poi ieri. Che tempo non ha passato, ma veramente tanto, mi trovo ravvicchiato, che quasi io mi scanto. Però le morvotte ce l'hai chiaro in testa, la gente non le scordi, c'è vagliatura che è onesta. Lo dico veramente, nel nostro quartiere non ci mancava niente, fu gente dei misteri. Fu veramente chino di tanti misteranti, dello spessore fino e al latte assai importante. Lo panificio c'era lo carbonaro, fu ghiaccio c'era e nitto stagnataro. Don Duro lo cugliaro, Don Pippo lo dolciere, ma caro tabacchino chiamati caffettere. Vero, vero. La cresia faccia gusto, da cazza di barbere, un dino lo discusso per sto bello quartiere. C'era la giocheria di Scalino Saria, di Scalia Sarino, con tante mercanzie e ogni scaffale chino. Don Ciccio Mammuraro, Donna Rosa Tovino, magari un micceraro chiamata la Giannino. E poi Donna Neggia, la nanna di un amico, che con lo stocco a ferro lo fede, non vedete. Bravo! Bravo Enzo! E che erano le Torisi, erano già costurieri, senza capire un briso per stare lo quartiere. C'erano pure nuoci, più canno per pere. E bella della quaci, che piazza l'ombrellere. Lo padre ne du grasso, annibolo paratore, se si trovava spazio, c'è anche aspettandore. Nel nostro quartiere non ci mancava niente, con gente assai sincera e come stare attenti. Ognuno nel suo piccolo si trava falagno, sudava come un mulo, cercando lo guadagno. Queste cose mi ricordo, che era pesceriggio, ma io mai me le scordo. Magari vecchio libro. Bravo!